Ciao, cara famiglia di Celebrita dalla Turchia. Benvenuti a una notte destinata a rimanere incisa nella memoria del mondo dello spettacolo. Questa non è la solita notizia, è la cronaca di una metamorfosi, il racconto di un'anima che ha deciso di smettere di nascondersi dietro formule educate e di urlare la sua verità ai 420. Oggi vi porto dentro la vicenda di un uomo che credevamo di conoscere, ma che ieri sera ha mostrato un volto nuovo, inatteso, quasi disarmante. Parliamo di Can Yaman. E vi avverto, dimenticate tutto ciò che pensavate di sapere. L'uomo di ieri non è quello di sempre. Prima di addentrarci nelle correnti scure del Bosforo e nelle confessioni che hanno spezzato il silenzio intorno al suo cuore e alla sua storia con Dimetos Demir, vi chiedo un favore cruciale. Se amate la nostra narrazione appassionata e l'indagine profonda con cui vi accompagniamo dentro questi momenti, iscrivetevi subito, attivate le notifiche e, se volete sostenere la nostra missione di verità, cliccate su abbonati. Il vostro supporto è la luce che ci guida mentre attraversiamo queste storie. Adesso seguitemi nelle strade di Istanbul, perché la tempesta è appena iniziata. La notte a Istanbul ha un ritmo tutto suo, un battito in levare che si sente più forte lungo le curve eleganti del litorale, dove il Bosforo accarezza la riva e le luci della città si specchiano sull'acqua scura come diamanti sparsi da una mano distratta. Proprio qui, dentro questo scenario carico di elettricità statica, la stampa di gossip, abituata a sorrisi imparati a memoria e dichiarazioni millimetrate, è stata colta di sorpresa. Un incontro ha abbagliato chiunque fosse presente e, da ieri sera, ha spaccato in due il settore, da una parte chi applaude il coraggio, dall'altra chi lo giudica un azzardo. Le luci sul lungomare bruciavano con una luminosità tesa, come fari puntati su un palcoscenico pronto per un monologo shakespeariano. Al centro di questo bagliore c'era Can Yaman, che negli ultimi mesi aveva scelto una riservatezza quasi monastica, lasciando che a parlare fossero i progetti in Italia e la disciplina del lavoro. Ieri, però, non è stato un comunicato freddo a rompere il silenzio. È stato l'uomo, in carne ed emozioni, a emergere dall'ombra con un'immagine nuova e parole che non suonavano come risposte preparate, ma come una confessione davanti a un tribunale interiore. La scena è iniziata con precisione cinematografica, degna delle produzioni in cui spesso lo vediamo protagonista. Un'auto nera, lucida come una promessa, si è accostata al bordo della spiaggia. Il motore è scivolato in silenzio, poi la portiera si è aperta. È sceso un can che pareva rinato. Quel solo apparire sul marciapiede è stato come voltare pagina nella sua narrazione pubblica. Via le finiture impeccabili da principe azzurro che gli avevano spianato la strada verso la fama globale. Davanti ai fotografi stava un uomo dai contorni più netti, con un'aria più ribelle e una postura che emanava una sicurezza pericolosa, magnetica. Aveva praticamente abbandonato la pelle del bel ragazzo per rivelare un lato più oscuro, complesso, affascinante. In pochi minuti, i social hanno sintetizzato il fenomeno, da bello a bad boy, ma in meglio. Un mantra. I capelli, che per anni erano stati domati in uno stile strategicamente riconoscibile, ora gli incorniciavano il viso con una libertà che sapeva di emancipazione. Il nuovo look, più libero e audace, con un giubbotto di pelle che sembrava un'armatura contro il giudizio, raccontava un uomo che aveva smesso di obbedire alle regole non scritte dell'immagine. Molti fan hanno letto in questo cambiamento un sospiro collettivo, la fine delle catene. Ma la vera scossa non stava affatto nel taglio o nella pelle lucida. Stava nelle parole. Per la prima volta da molto tempo, Can Yaman ha parlato senza filtri della sua vita privata, abbattendo quel muro del no comment che di solito protegge il cuore dalle intrusioni. Parliamo di un maestro della schivata elegante, capace di chiudere ogni domanda con un preferisco non parlare del privato. Non ieri. Lo scudo è sceso. Nessuna ritirata. Risposte dirette, asciutte, sorprendentemente sincere, tanto da costringere i cronisti a una corsa affannosa per registrare ogni sillaba. Il nome di Dimetos Demir, attorno al quale da anni orbitano ipotesi, nostalgie, sogni alimentati dai fan, è passato in un istante dalla periferia al centro della narrazione. E nessuno, davvero nessuno, era pronto a sentirlo pronunciare con una trasparenza così tagliente.
Il piatto forte della serata è stato servito freddo e amaro, la verità sul suo cuore. Anni di sussurri, piccoli segnali, silhouette incrociate sull'orizzonte e palpitazioni a distanza, tutto si è intrecciato attorno a un'unica certezza. Khan ha tirato il filo fino quasi a spezzarlo. Permettetemi di fermarmi un attimo, famiglia di celebrita dalla Turchia. Sentite la densità di questo momento? È raro vedere una star mettersi così a nudo. Pensate che questa virata verso il bad boy sia la forma esterna di un dolore che preme dall'interno, o una strategia lucida? Raccontateci le vostre teorie nei commenti. E ricordate, il vostro coinvolgimento è vitale, mettete mi piace e, se volete sostenere il nostro lavoro meticoloso, cliccate su abbonati. Torniamo alla notte. La parte più intensa, intrigante e, diciamolo, sconvolgente, è arrivata con la sua ammissione sui sentimenti. Alla domanda sul presente, su una relazione recente e tranquilla con una persona riservata, non ha giocato a rimpiattino. È stata una storia bella, serena, ha detto, onorando il legame con rispetto. Poi la frase che ha risucchiato l'aria circostante, destinata a risuonare per mesi, ma, come in tutte le relazioni che ho avuto, anche qui c'è stato il fattore Dimet Özdemir. Queste parole, il fattore Dimet, sono probabilmente la cosa più significativa che abbia pronunciato negli ultimi anni. In esse c'è il sottotesto di una misura impossibile. Dimet non come ricordo, ma come metro inarrivabile, l'ombra lunga che si posa su ogni tentativo di nuova luce. Ha continuato con la voce un tono più bassa, appesantita da qualcosa che somigliava al rimpianto: non dimentico ciò che ho vissuto con lei. E poi la frase che ha congelato il tempo: sto facendo tutto il possibile per una riconciliazione, ma, quel ma sospeso è diventato il silenzio più pesante della notte. Nessun giornalista ha osato interrompere. Nessun seguito da parte sua. Lo sguardo fisso nel vuoto, forse a riavvolgere ricordi che la camera non poteva riprendere, scene di un passato che si ostina a non morire. In pochi minuti i social sono esplosi. C'era chi interpretava tutto come pura sincerità, l'atto di un uomo che rifiuta di mentire a se stesso e al mondo, un eroe tragico che rimette in gioco la fama per la sua verità sentimentale. Altri lo hanno attaccato con durezza. È ingiusto per chi ha avuto accanto adesso, trasformando quella persona silenziosa in un danno collaterale del suo romanticismo irrisolto, costretta a competere con un fantasma che non cede il passo. La folla si è divisa, un solco netto tra chi idealizza il passato e chi difende la dignità del presente. E in mezzo, il nome di Dimet Özdemir appare da stella polare, desiderata, temuta, inevitabile. Poi, come se la notte avesse chiesto un altro strato di complessità, la conversazione ha sfiorato la gelosia. Succedono delle cose. La gelosia è normale. Ma ce ne siamo fatti una ragione da tempo, ha ammesso. Ambiguo, volutamente. A chi si riferiva? Alla serenità incrinata della storia recente? O alla passione tumultuosa di un tempo con Dimet? Con chi dice di aver superato tutto? Non lo sappiamo. Forse Khan ha lasciato la frase sospesa perché il mistero continuasse ad aleggiare come fumo di sigaretta nella notte umida. Ma una cosa è chiara, Khan Yaman non sembra più disposto a interpretare il ruolo assegnato dall'industria. La trasformazione esterna è solo il riflesso di qualcosa che ribolle dentro. Nominarlo fattore Dimet ha dato legittimità a ciò che i fan sussurravano da tempo: ci sono amori che non finiscono con un addio, diventano presenza costante. La sua franchezza verso la storia serena, definita pacifica ma, tra le righe, incapace di cancellare il prima, è stata una scossa. Una sveglia cruda. La notte si è chiusa come si era aperta. Khan è rientrato in auto e si è dissolto nel buio di Istanbul, lasciando dietro di sé un turbine di domande. Riuscirà davvero in quella riconciliazione che dice di cercare con tutte le forze? O il fattore Dimet è una frontiera invalicabile, più forte delle strategie, delle promesse e dei tentativi? L'unica certezza è questa: il principe è stato messo da parte, e l'uomo, con le sue cicatrici, i suoi errori, il suo amore ostinato, si è preso la scena. Che notte! Che dichiarazioni!
Che storia capace di far tremare i polsi. Can Yaman ha rovesciato il tavolo, rischiando tutto per una verità che brucia. Qui, a Celebrita dalla Turchia, seguiremo ogni passo di questo tentativo di riavvicinamento, analizzeremo ogni gesto di questa fase ribelle e umanissima del suo percorso. Ora tocca a voi. Pensate che Demet Özdemir risponderà a questo appello pubblico? È davvero invincibile il fattore Demet? Scrivete nei commenti le vostre opinioni più sincere. E per non perdere gli sviluppi, iscrivetevi, attivate la campanella e, se volete diventare parte viva del canale, cliccate su abbonati. Il vostro sostegno ci permette di essere qui, nel cuore della notizia, dove il battito della città si confonde con quello di una storia d'amore che, forse, non ha mai smesso di farsi sentire. E mentre le prime luci dell'alba punteggiano il cielo, resta un'immagine indelebile, la silhouette di Can stagliata contro l'acqua scura, i riflessi sul giubbotto di pelle, l'eco di parole che nessuno si aspettava. C'è chi giura di averlo visto sorridere, per un istante, come se una decisione fosse maturata proprio lì, sul bordo del lungomare, tra ricordi e promesse. Forse ha capito che il tempo non è un nemico da battere ma un alleato da ascoltare. Forse ha concesso a se stesso il permesso di ricominciare da dove aveva avuto più paura di tornare. O forse no, forse ha semplicemente scelto la verità, che non consola ma libera. E la verità, ieri, aveva il nome di una donna che il pubblico ha imparato ad amare insieme a lui, Demet Özdemir. Se quel nome rimarrà un faro o una tempesta, lo diranno i giorni che vengono. Noi saremo qui a raccontarli, passo dopo passo, parola dopo parola, finché l'ultima domanda non troverà risposta o, almeno, una nuova musica a cui battere il tempo. Famiglia di Celebrita dalla Turchia, restate con noi. La storia non finisce all'uscita di scena. A volte, comincia proprio quando cala il sipario.